per comprarmela il silenzio delle stelle attraverso maria teresa g a cura di vb un drogato ho rubato tutto in casa e fuori casa per comprarmela ho svuotato il salvadanaio della mia sorellina mary e venduto l'orologio del nonno al quale mamma teneva tanto ho rubato in un grande magazzino ad un rivenditore di giornali ad una vecchia nostra vicina che è rimasta secca per lo spavento ho picchiato mia madre mio padre i miei fratelli in una crisi di astinenza ho devastato l'appartamento il giardino la staccionata tutto tutto frantumato e divelto mio dio cosa ho fatto vorrei tornare in vita soltanto il tempo per inondare col mio pianto le scarpe di tutti quelli che ho ingiuriato percosso derubato quella povera vecchietta che ho ucciso per mezzo grammo di eroina grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti